Certo che alla sera è bellissimo Vediamo Ma è bellissimo Ma guarda E' bellissimo E' bellissimo Che bello Che bello Che bello Ok Adesso dammi la tua Passiamo la bussetta Ma stai traficando Con la cintura E perchè le nostre sono attaccate Ebbè anche le nostre sono attaccate Ma noi ne abbiamo due E anche noi Tu la prendi o la gancio Tu ce l'hai una Tu sei da sola Noi ne abbiamo due Lui No ma lei ha due ganci qua Una è una singola Invece qua sono tre Una è la mia Eh sì Da qui la tua nasce E la mia finisce Invece da te Due finiscono E quindi Non sapevamo C'era il problema Io ho lanciato la fuga Quindi questa è la strada principale Quindi questa è la strada principale Allora Andiamo fino a quella che è giù Chi è che arriva? Troppo tardi Si è quello tutto Chi è quello tutto E questo è quello Certo Chi è tutto Invece Sì, sì. guarda che bello qui quando vengo vedo i fari che vengono contro wow wow sono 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 adesso sono Grazie a tutti.